5, 4, 3, 2, 1, vai, 100 più, sinistra 5 con vinta, doppio tempo, 1, 2, vai, piedi sinistra per destra 2, piedi sinistra per destra 2 vai piega sinistra, 50, al basso sinistra 5 lunga, fai 80, alla rete verde 6, sinistra 4, 50 scendi per destra 5, 80, al palo di cemento tieni sinistra 4, accenno destra vai 100, stacca per inversione destra, occhio al pallone, tieni più a sinistra, 50, attenzione passato per sinistra 3, gira, sinistra 3, gira vai 100, per destra 2, gira, destra 2, gira, vai sinistra 4, sinistra 4, 20, sinistra 3, gira, sinistra 3, scendi 150 passato al conto stacca per sinistra, 3, sale, sinistra 3, sale, per destra 5, piena, 50, destra 4, lunga, fai 150, sul basso tieni, centro non a bollare fai accenno sinistro, tieni destra lunga, sali verso a biglio, vai 50, per sinistra 5, e poi vai 150, alle bianche tieni destra 3, e poi 200 scendi, destra 3 destra 3, 200 scendi, e pieni centro, alla fine della discesa, accenno destra e sinistra, per destra 5, lunga destra 5, lunga, fai sinistra 4, via, destra 5, lunga, sinistra 4, via, fai 50, accenno destra, fai 80, all'incrocio, occhio al pallone, sinistra 3, pianiti a destra sinistra 3, pianiti a destra, per destra 3, e poi sinistra 2, destra 3, sinistra 2, 50, destra 4, sali, destra 4, sali, vai 80, alla croce sinistra 3, pieni, alla croce sinistra 3, pieni vai 150, e al basso tieni centro, al basso tieni centro, fai 100 costati, per piegare a destra, lunga, fai 100 scendi, e alla fine della discesa, sinistra 4, pieni, per subito, destra 3, lunga, gira sinistra 4, pieni, per subito, destra 3, lunga, gira sinistra 4 destra 3, lunga, gira, ora sinistra 4, in subito, destra 2, allo stop destra 2, allo stop, fai 50, e sinistra 5, piena, lunga al cartello, destra 5, piena al cartello, destra 5, piena, fai 150, e al cartello tieni destra 4, per accenna sinistra, per destra 3, lunga occhio, destra 3, lunga, 50, al cartello rovescio vai, sinistra 3, destra 3, lunga, al cartello rovescio sinistra 3, lunga, attenzione, gira, gira sinistra 3, lunga, attenzione, gira, gira fai 30, destra 5 30, hai, destra 5 vai, 80 a fine, dai, destra 3, per sinistra 4 destra 3, per sinistra 4 vai, 30, fai di nuovo sinistra 3 sinistra 3, occhio 50, sinistra 4, lunga vai, 100 va per il tascio, destra 3, lunga, gira destra 3, lunga, gira vai, vai, 80, per destra 3, lunga vai, 80, destra 3, lunga vai, al cartello sinistra 3, che arrell diventa 2 sinistra 3 che arrell diventa 2 sinistra 3, arrell 2 poi, destra 5, che diventa 4 vai, dai, 150 arrell, sinistra 2, diventa 3 arrell, sinistra 2, diventa 3 vai, 80 dopo il cartello, destra 4 vai, 100 agli ulivi ora, destra 4 vai, 100 e agli ulivi destra 3 50 destra 3, sinistra 3, lunga finita brava